Grazie. Lei ha capito per cosa io ho seguito da lei. Per cosa seguiti tu? Che lei è vestita molto interessante. Quale vestito ce l'aveva? Pelliccia, capello. Calzatura. Котик. Какой ты свой котик. Какой ты свой котик. Ma tu cosa puoi fare al centro? No, niente amore, io accompagno te per fare una passeggiata, io ingerisco. Tu fai quello che vuoi, io vengo dove tu vai. Io penso che andiamo all'Indipendenza, dopo torniamo. Perché l'Indipendenza è un po' fortiche. Forti? Ricordi che ora in via Indipendenza c'era già il mercatino. Apriamo. Per questo lavoro? Non si vede, bisogna aspettare. Finalmente. Vai, andiamo sotto porto. E questo parte a fare.
Lego, Lego, andiamo a prendere Lego.